la luna nel lago sento il desiderio di conoscerti ti vedo sei una ninfea che galleggia sull'acqua a dir poco splendida un ingegnere della galleria del vento non aveva accesso a forme così elastiche e provocanti eri la perfezione i tuoi desideri erano profondi carichi di una forte sensibilità tu chiedevi soltanto il domani ti ho attesa a lungo voglio che risvegli in me l'uomo che si è seduto a guardare il mondo dubitavo che potessi scendere sulla terra e apprezzare quello che espande il mio cuore tu sei la ninfea del lago della luna voglio essere la tua terra